90 anni appena compiuti ed autore di poesie, saggi e testi di canzoni che hanno raccontato Napoli nel mondo oltre il folklore e gli stereotipi. L'amministrazione comunale ha reso omaggio a Salvatore Palomba con il conferimento della medaglia della città nella sala della loggia al Maschio Angioino da parte del sindaco Gaetano Manfredi. Questo avviene soprattutto per le canzoni, per la mia canzone Carmela, eccetera, però si sta facendo anche largo l'altro lato di Palomba, quello che in questo momento della vita mi interessa di più, cioè quello di poeta. Sono stato molto contento dalla diffusione della mia poesia sulle quattro giornate Napoli non do scurdà, che ha detto Massimiliano Gallo nel documentario, nella fiction sulle quattro giornate che circola nelle scuole, che è stata fatta alla radio. In 70 anni di attività Palomba ha scritto circa 200 brani ed innovato con la sua arte poetica la tradizione musicale della canzone napoletana. Numerosi testi composti in lingua napoletana come Carmela e Amaro e Obbene, portati al successo da Sergio Bruni e interpretati tra gli altri anche da Mina. È un riconoscimento meritato per uno dei grandi artisti, uno dei grandi poeti della canzone napoletana. La canzone napoletana è un patrimonio straordinario non solo della città ma del paese, quindi poter insomma, dare un giusto riconoscimento a chi ha contribuito a questa straordinaria stagione, che devo dire si sta ancora più rinnovando anche con le nuove generazioni, credo che sia un atto dovuto da parte della città.